musica eccomi ragazzi io lo farei ma che grande poesia fanino del mcdonald con la mia gang pushala ha vinto 31 blu Giorgio, vieni qua che spettiamo le speciali, non hanno... Niente da macchina Io non ne buttare, mi sa Sì, io hanno sparato Andiamogli dentro il... 49 66 Non è vero, ero un 33 Craccato nel bush Noccato nel bush 33 white Vai diamone, vai diamone Dead Intero Ok, all'altro qua Craccato Morto uno da me Dietro, dietro Builder not me, build not me Lo ha messo bianco uno lì, dove sto sparando lì, c'è uno bianco da voi Sì, sì, uno era bianco Ha padato e bianco Lo dovrei prendere forse? Morto No ma c'è un altro qua L'ho distrutto, l'ho distrutto Vado Craccato uno, craccato uno Craccato uno Bianco, bianco Tiren Che demoni Mi faccio uno scudone quasi C'è soft aim ragazzi, incorporato anche senza vilare Cazzo Puttana la miseria Che dire, follettine, follettine Ma padda qualcuno? Da me mi padda addosso 33 Quello dietro zoro Quello dietro zoro Devo caricare l'arma Vado, vado, corro da martì Corro da martì Vi faccio il sagginino, il supereroe Non do da martì Uno l'ho craccato, uno l'ho craccato skin nera Eh oddio Ce n'abbiamo uno sopra È peggio il muro qua però Mi ha immaginato, immaginato Si chiama Khan Io Oh Do Mi hai uscito No Da via da me Facceva Hai bisogno? Hai un'altra T in questa? Cazzo da dietro Quanto Facciamo splash, ho quelle di chi ti fanno correre Ma dovevo andare in su girandolo Eh no, lì c'è la gente Demone, demone C'è uno da te, eh? Due da lui Oh, guarda, guarda lì Occhio che arrivano gli altri girando Lo so, lo so Ok, quello lì l'ho preso C'è uno qua sotto 26 No, mi ha distrutto, mi ha distrutto Alzi, no Demone Ma cosa vuoi fare con me, coglione? Ma che cazzo è ferito? Tra? Ma? Ah, voleva fare la pecorellina Puoi farti la cosa col pepper se vuoi fare con me Demone Oh, ora è le armi giuste, Jiren Ok, c'è un altro che sale Che danno Carly Queen? Carly Queen è morto, praticamente Fatta Macchina Ci vengono a pushare Non solo, non solo Triple 36 C'è doppio 36 Devi farlo di battaglia Non ho, non ho colpi, ragazzi Cura, non ho niente Ma sto serio? Te lo giuro What? Anna, giusto Venga, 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 venga Venga, venga Venga, c'è la safe In avanti, venga Io l'ho spettato anche più di shield Porca Però lui è un solo di merda Ti giuro l'hanno visto Un anno fa scoprivo su Twitch Dopo 6 anni che bazzicavo la piattaforma Una pro gamer di wow Una cosa fighissima Visto che secondo me siete in pochissima Io ho sempre fatto cagare nel PvP Anche nel 2008 In walk non avevo le mani Trajardavo e beccavo contro gente come 28, 28 Chica si sta unendo, credo C'è un altro di dietro, occhio Craccato, 32 white Ma, what the fuck? C'è l'altro dentro, c'è l'altro dentro Non ho bisogno, è solo lo splash Distrutto, distrutto la Lara Croft 56, 32 white Dobbiamo farlo di gioco C'è Certo Minchia la Lara è proprio Era distrutta Girando 100 mazza 36 ha Come 100 mazza? Vieni qua Craccato Dove ti basta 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 Sì, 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 sì 36 ha la Lara Croft 36, crackata, 36 white Andiamo Noi bosta pedali 36, 36 white No cata, no cata No cata Bravissima, corriandola 41 white Bravissima Girandola Siamo dei damoni Mamma mia Parami La chicca, la chicca, la chicca Le sparano, le sparano, le sparano Corri di qua Corri di qua Sto salendo, cattiva Torno alla tier 1 Spero di poter comunque mantenere il ripetimento Sento Io do una mano se no muoiono 32 white 62, 1 Ok l'altro Ok, che ho visto questo qua mi sa La scicola della tizia di colore guarda Craccata con le Nike, raccata con le Nike ragazzi Non ho massi quindi non posso fare nulla Fare basta Fatto cadere, fatto cadere Inbossi, inbossi 36, blu Già di dietro, Giren Ok Già di dietro, già di dietro Craccata con la sua team Arriba Craccata sotto ragazzi Che infrutteto, io inizio a urlare No è qua nella macchina, nella macchina, nella macchina Non me la pinga, non me la pinga Oddio mi ricordo chi è Sapete che Devo scadere un po' di roba del battle Passato 34 stelline Fatevi una due ragazzi Una due? Sì, sì, sì A me non stai fermata con la stream Ok Ok E devo stare un attimo fk Mi dite in salta così non quelli Eh? Devo stare un attimo fk amore Ah, ok, ho letto Porco dio Porca Ma buona What? Non l'avevo mai vista così grande No, mai, neanch'io Mai proprio vista Nei, nei, ma neanche mai vista da qualcuno Proprio mai Eh, porco dio Non ho mai visto una cifra del genere Ma mai vista proprio a donare nessun canale Proprio mai Quindi è una cosa bella Minchia 100k bits Oddio Che c***o Cioè, wise Ma che c***o fa? No, wise Non è normale questa cosa Io non ho Io non ho Io non ho mai visto Una donazione di bits così alta Mai Cioè, non Non così Cioè, non così Cioè, non Non in questo È il record italiano di bits nati in una sola volta Ma guarda, a me ne è il record E neanche mi interessa Cioè Ok, sì, ok Figo, ma Non è per il record Cioè, ero nel chilling Che stavo parlando col mio video editor Per il video di oggi Della miniatura Mi giro E vedo in chat Un colore Che non ho mai visto C'è il porco C***o Cosa fa? Devo leggere il messaggio Un anno fa scoprivo Twitch Dopo sei anni che pazzicavo alla piattaforma Una programmer di WoW Una cosa fighissima Visto che secondo me siete in pochissime Io ho sempre fatto cagare nel PUP Anche nel 2008 In VTLK Non avevo le mani Tra i hard up e beccavo Contro gente come te Che mi prendeva schiaffi Voi gestivate di PS, CC, Rotation Io mi schiccavo e rosicavo So che sei fortissima su Fortnite Ma questa donazione la faccio alla vecchia Cratomis Quando spaccavi nelle vecchie arena Devo arrivare la cam Però abbia motivazioni che non posso spiegare Torna alla tier 1 Spero di poter comunque mantenere il VT No? No, guarda! Figurati! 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 Certo che te lo tieni Ma è ovvio Ma non te l'avevo neanche tolto Ma figurati Non te l'avevo neanche tolto Quando ti hai scato della tier 3 Cioè che cavolo fai? Sei un demone Cioè cosa fai? Cosa fai? Cosa fai?